Grazie a tutti Sparavano là per cui Garibaldi a cavallo sul Giannico Luciano Manara vi la sparano Ma chi ti ha chiesto niente? La Repubblica Ecco la Repubblica è un gran casino là Adesso avete due motivi per saparlo Uno perché è figlio mio L'altro perché è pure vostro Non lo dì Non lo dì manco per scherzi Vi soffrete Eh no voi siete il padre Ma il padre di chi? Che io manco so di chi stavo a parlare Io non lo conosco Ah ma se aspettiamo Ma non basta che ora ti dice C'è un figlio con la regola di conseguenza Non vi fate ingannare dall'aspetto Sono tutti così Voi sono angeli dentro Non sono demoni Non sono come noi Siamo demoni dentro e fuori No no io te capisco Come chiamate figlio? Ho chiamato figlio Eh sì Non ce fa a casa Non usano i predi E a me non ce chiamate Che fa proprio tanto schifo Che so Tu puoi essere un mondo Che me fanno schifo I predi E mi pare Questo l'hai mozzicato tu? Eh? Io? E che cosa vi do i miei amassi? Ma è un mozzo La cucina è piena di topi Se vede che sono arrivati Nella credenza E hanno rogegato un po' Mi siete mai chiesto Perché lui non vuole bere a voi Ma voi siete diventato padre Da due giorni E già spuntate a sentenza No io voglio solo capire E io ci ho rinunciato da un pezzo Io voglio solo portarlo via State viso male Hai sentito tutto eh? Tutto tutto Ma dopo 20 anni che stanno insieme Ma perché questi misteri? Non ne avete mai detto niente? Ma se non lo sapevo manco io E poi te dovessi credere Che è una buona notizia? Buon signore Ma se voi siete padre Io per lui che cosa sono? Che gli sei? Niente Ciao Il perpetuo non conta mai un caso Ma stiamo attenti Eccellentissimi padre Che quando l'esercito è un borghese È un esercito di popolo E col popolo ci si sbatte sempre un gruppo E adesso Mi spari o non mi spari Non me ne frega niente Perché già mi spari Io voglio solo vedere Cesarino Ah ma è una fissazione Pure voi questo Cesarino Ma chi è Cesarino? Ma perché non lo esponiamo Come il pupo dell'Araceli Ma perché non mettiamo un bando C'è nessuno Che vuole vedere Cesarino Signora Questo intanto È meglio che me la bevo io Così mi calmo un po' Cesarino Che vuole vedere Cesarino Che vuole vedere Cesarino Grazie mille Che vuole vedere Cesarino Grazie a tutti